Il calcio è fantastico finché... Per fortuna c'è Rebellato Medical Group. TG Plus Sport edizione di Treviso, buonasera. Apriamo il nostro notiziario sportivo parlando di basket. È già tempo di derby per la NutriBullet Treviso Basket che riceve domenica l'Umana Reyer a Venezia in un Pala Verde che sta rapidamente andando verso il primo tutto esaurito stagionale per la quarta giornata di Serie A. Si gioca domenica alle 17 al Pala Verde, arbitri Lanzarini, Nicolini e Noce. Squadra al completo per TVB che affronta il derby a caccia della prima vittoria dopo 3 sconfitte nell'avvio di campionato, mentre l'Umana Reyer a Venezia è stata finora protagonista di un cammino inverso, visto il primo posto in classifica a punteggio pieno con 3 vittorie e 0 sconfitte. 3 ex di turno in casa veneziana, gli italiani Tessitori e Casarin e lo statunitense Jordan Parks, mentre in casa TVB coach Frank Vitucci, veneziano, è stato sulla panchina lagunare come head coach dal 1993 al 1996 e in precedenza come assistente. Passiamo al volley. Le campionesse d'Italia della Prosecco Docchi Moco Volley affrontano sabato un'altra trasferta in terra piemontese, stavolta a Chieri per la terza giornata di A1. Dopo il successo della seconda giornata a Cuneo, sarà l'ultimo match per le Pantere prima della Supercoppa del 28 ottobre a Livorno. Un test probante contro un'avversaria come la Reale Mutua Fenera Chieri, che negli ultimi anni ha sempre recitato da protagonista sul palcoscenico nazionale e internazionale. 2 ex nella squadra piemontese, Lovet Omorui, attualmente infortunata, e la regista Ofelia Malinov. 10 precedenti finora con tutte vittorie della Prosecco Doc in Moco Volley. Finora in campionato 2 vittorie nelle prime 2 giornate per le Pantere di Conegliano, una vittoria e una sconfitta per il team di coach Bregoli. Passiamo alla rugby. Conclusa una lunga prestagione, il Benetton Rugby è pronto per tornare a fare sul serio. Domani, sabato 21 ottobre, alle ore 18:15, i Leoni aprono il loro percorso nello United Rugby Championship 2023-2024. Si tratta del round 1 del URC, l'opening game per i trevigiani contro Cardiff. Il teatro del debutto stagionale degli uomini di Bortolami è il Cardiff Arms Park. La sfida mette in palio già punti importanti per i Leoni reduci dall'ottimo prestagione con le 3 vittorie raggiunte contro Ulster e Zebre a Monigo e in Francia a Perpignan. Cardiff quest'anno inizia un nuovo corso con il nuovo coach Matt Sherratt, succeduto l'ultima estate da Young. L'ultimo confronto tra Benetton e Cardiff evoca bei ricordi ai Leoni, perché l'8 aprile 2023 i biancoverdi hanno battuto i gallesi per 27-23. Aggiudicandosi il quarto di finale di Challenge Cup e strappando per la prima volta nella storia la qualificazione a una semifinale di una competizione europea. Concludiamo con il basket femminile. Dopo Umbertide è tempo di un'altra sfida inedita alla Pala Pascale. Sabato alle 19 infatti nell'impianto trevigiano si disputa la gara tra Martina Treviso e Pallacanestro Vigarano. Una prima volta per 2 formazioni che attraversano però 2 momenti diametralmente opposti. Da una parte le ragazze di Matassini reduci da 2 vittorie importanti nei primi 2 match del girone, dall'altra le emiliane ancora a secco di risultati ma pronte a dimostrare tutto il proprio potenziale. Treviso sarà al completo per questa gara che aprirà un mese molto intenso per le Orange che fin da questa partita appunto testeranno le proprie ambizioni di alta classifica. Attenzione specialmente alla voglia di riscatto delle ospiti che dopo lo scivolone a Trieste e il KO della settimana scorsa contro la corazzata Udine vorranno sicuramente rialzare la testa. Vista l'importanza della sfida, le porte del Pala Pascale saranno aperte con ingresso gratuito dalle ore 18. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci. Massoterapia, il potere delle mani, un benessere profondo. Prenotala da Rebellato Medical Group.